GIOVANE, GIOVANE, VOLUME! GIOVANE, TU COMANDI, LICORDO, CAPITO? TU COMANDI, CAPITO? L'ultimo match della serata, tipo italiano, direttanti di Full Contax, categoria peso negli 75 kg. GIOVANE, GUESSI, GIOVANE, VOLUME! Sì, si giusta a forza, eh? Regis, dono! Grande Ken, vai Ken! Mi raccomando! Ci siete, ci siete, no? Ci siete, no? Ci siete, no? Vai Frank, patata, la patata, tanta patata. Donato si appresta a sé sul ring, sembra abbastanza rilassato e tranquillo, è concentrato, è concentrato. Allora, PlayStation insegna, PlayStation insegna, X, X, Y. Allora, presentiamo gli atleti, da Don Tagli e Tainto Donato Quattrufo. Vai Donato! Con il caschetto nero, mentre con il caschetto rosso, da Eboli, Patrizio Panellino. Con il caschetto, con il caschetto, con il caschetto, con il caschetto, con il caschetto. Vai Donato! Tranquillo! Ma qua ci sono? Sì! Bravo! Vai Donato! Vai Donato! Vai Donato! Vai Donato! Vai Donato! Giocatore! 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 Vai! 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 Grande Kenne! Vai Kenne! Vai Kenne! Vai Kenne! Tempolo! Vai! Tranquillo Donato! Lascialo sfogare Donato! Tranquillo! Respira Donato! Fa l'uffa! Fa l'uffa! Ma qua ci sono! La calma Donato! La calma Donato! La calma! La calma! Vai Donato! Vai Donato! La calma Donato! Vai Donato! Vai Donato! Vai Donato! Vai Donato! Dai è tuo vai! La calma Donato Donato! Siai, sempre vai! Vai Donato, dai, vai Donato, vai Donato, vai Donato, fallo fare, fallo fare, fallo fare. Allora, seconda ripresa. Fallo работать, fallo fare, fallo fare, fallo fare, fallo fare, fallo fare, fallo fare, falloacakte. Quando va fuori dai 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 da! L'ind境ale, con il mio! Parto col braccio Giovanni. Vai Donato, vai! Vai, mamma mia! Vai Donato, Donato, sì, sì, Donato! Vai Donato, vai! 47-49 vince l'incontro Patufo! Grande! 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 Giovane! Grande! Eh, tu l'ho detto, ti attacco alla macchina e ti faccio a correre! Eh, viva tu, bacocco! Viva tu, bacocco!